C'era un sogno che era l'Oscar. Sarà realizzato. Questo è il desiderio del femminismo. Ci permettiamo di parafrasare così il capolavoro Il gladiatore di Ridley Scott, perché più o meno erano queste le aspettative del gran circo femminista italiano. Vedere la favoletta della Cortellesi ergersi nell'Olimpo cinematografico assieme a robe del calibro di Via col Vento, Casablanca, Fronte del Porto o ancora Il Padrino, La Stangata, Amadeus e tanti altri. Riuscirci sarebbe stato un doppio successo. Oltre al premio, o anche solo alla nomination, si sarebbe infatti tornati a parlare di una delle pellicole più ideologicamente falsificanti della storia dai tempi di Mel Brooks, che però perlomeno faceva ridere. Jesus. Sarebbero tornati in auge tutti i memi cari all'ideologia che odia gli uomini, dal maschio tossico patriarcale alle botte come modalità standard di relazione di quest'ultimo con ogni donna, passando dall'intera storia umana letta come una perenne sottomissione della sfera femminile ai capricci dominatori di una schiera di bruti coalizzati per opprimerla. Lavami mutanda! Una versione fiction del presente come del passato, che tuttavia è catechismo obbligatorio se si vuole accedere alla comunione dell'accettazione mediatica e alla cresima della visibilità. Ed è così che a un certo punto, su tutti i media e sulle varie chat di esperti del settore, è esplosa l'ovazione. C'è ancora domani di Paola Cortellesi è in lizza agli Oscar come miglior film. L'entusiasmo è stato così travolgente che tanti quotidiani si sono subito lanciati con gioia a spargere bava e a scodinzolare, esibendo quanto sapessero essere conformi alle regole del momento, accompagnati in questo dalla politica, che naturalmente si è subito compiaciuta della notizia. Non si sa quale sia stata la reazione immediata della Cortellesi alla notizia, ma ci piace pensare che, riflettendo sulle sue più recenti scelte di carriera, sia esplosa in un canto liberatorio tipo: sono una femminista, la mia vita è un sogno, questa società mi dà tutto ciò di cui ho bisogno. Contrordine compagni, ci siamo sbagliati. Alla fine la notizia era infondata. Il film della Cortellesi non può competere come miglior film, mannaggia. E così tutti i leccaculo di corsa a cancellare roba dai social e dai siti, a correggere di fretta per non far troppo la figura dei leccaculo, appunto, ma tanto vi abbiamo visti. Solo in pochi, in genere siti specializzati di cinema, hanno però spiegato perché il film non può gareggiare. Per gli altri la ragione era evidentemente troppo imbarazzante per poterla dire, ed è che secondo regole in vigore dal 2021 possono entrare in lizza come miglior film soltanto le pellicole che rispettino alcuni requisiti specifici, ossia avere tra i suoi protagonisti un attore appartenente a un gruppo etnico e razziale sottorappresentato, avere almeno nel 30% dei ruoli non principali donne o individui appartenenti ad uno dei gruppi della prima condizione, avere una storia che includa donne, non bianchi, persone LGBTQ o individui con disabilità, o appartenga ai gruppi della prima condizione, o si definisca LGBTQ, o possegga disabilità cognitive o fisiche, di 4 criteri generali, assicurare che nella troupe dalla vita passando per cioè in America può essere premiato come miglior film soltanto quello che nel prodotto come nella produzione si asservisce alle più distorte e distorcenti logiche del politicamente corretto, o woke culture come la chiamano là. Posso aiutarvi, siete malati e io posso aiutarvi! In sostanza, quel monumento di conformismo ideologico e di odio antimaschile che è il film della Cortellesi non può essere tra i premiabili come miglior film perché è poco inclusivo, il che, oltre a suonare come un paradosso, fa ridere a crepapelle, un po' come certi vecchi film della Cortellesi, quelli belli. E sti cazzi!